Oh, che serata! È ora di RER, rilassarmi e ricaricarmi. Bam, sei tornato! Hai detto che mi avresti aiutata con i salti, ricordi? Andiamo! E spinta! Sì! Wow, ottimo lavoro! Hai centrato quello più alto! Tu spacchi, Bam! È tutto aperto tuo! Ok, è arrivato il momento di ricaricarmi. Bam! Vieni presto! Questo lo devi vedere! Sì, certo, Buff! Non è troppo carino! Oh, guarda, è Alfie! Sì che lo è! Ma ora non posso usare il mio argano! Perché non gli lanci qualcosa da riportare? Gli piace tanto! Ehi, sì! Prendilo! Bravo, sì, bravo! Insomma... Questa sarà la migliore ricarica di sempre. Bam! È ora della gara di sguardi! Iniziamo! No, non chiudetevi, non chiudetevi! Come faccio a perdere sempre? Non ho delle vere palpebre! Mi batterai la prossima volta! Ah! Lili! Sono qua giù! Oh! È ora di misurare di nuovo le stalagmiti? Sì, certo! Ho già misurato Bertha, Tim, Michael e grande Bob! E fammi indovinare! Ti serve aiuto per misurare Lili! Mi leggi nel pensiero? Mi aiuti a non cadere! Wow! È a 76 centimetri adesso! Caspita, sta crescendo! È fretta! Grazie, Bam! Bam! Buonanotte, Bam! Ho davvero i migliori amici in assoluto! Oh, ehi! La videocamera del drone era accesa! Solo un secondo, ho fatto una foto fantastica dell'eroe più fantastico che ci sia! Robin! Non voglio vantarmi, ma posso dire che è una sorta di mio migliore amico! Ehi, DC! Sto registrando un videodiario con quel bat drone! Mi aiuti a raccontare a tutti di Robin? Con molto piacere, Redbird! Robin è un mitico combattente mascherato che protegge Gotham City! È il partner di Batman e insieme affrontano i criminali di Gotham! Va, ragazzo meraviglia! Perché chiamano Robin in questo modo? Forse perché è un ragazzo ed è una meraviglia! Giusto! Proprio come una meraviglia da vedere! Sì, lo sapevo! La cosa migliore è che io posso essere l'auto numero uno di Robin che combatte il crimine! Andiamo insieme in tutti i tipi di missioni! Non c'è nulla che piaccia di più a Robin che catturare i cattivi! Tranne forse mangiare un hamburger subito dopo! Robin mi ha fornito tutti i gadget che usa lui! Sono un bastone e un bat camuffamento! Per renderci quasi invisibili! Maio! Red sta usando il suo nuovo bat camuffamento! Redbird! Scusa! Quello che voglio dire è che Robin e io siamo quasi come gemelli! Ed è per questo motivo che lui è il mio eroe preferito! Allerta! L'enegmista ha fatto irruzione nei laboratori star! Robin sta arrivando! Per i copri mozzi! È ora di un altro bellissimo giro con Robin! Ne riparliamo più tardi! Robin è sempre con me! Sono stanchissima! Se mi cercano sono a fare un bat bagno! È un bagno di schiuma con me dentro! Va bene Batgirl! Inserisco nel tuo programma un'ora di tempo per me! Perfetto! Ottimo lavoro oggi, Bibi! Dovreste rilassarti e ricaricarti anche tu! Rilassarmi? Sono su di giri! Ho fatto faville lì fuori! Mi hai vista? Devo bruciare un po' di queste energie in più? Girando un video di danza! Ok, Bibi! Metti della musica da ballare, ti prego! Ah! Ma certo! Forte! Inizio con questa mossa! Il saltello della ruota! Provatelo con me! Ribalzate su e giù! Battastico, Bibi! Bella musica! Dai, squadra! Diamo un'altra prospettiva alle cose! Provate questa! Girate tutto intorno! Ok, è ora della mia mossa distintiva! Si chiama la Bibi Battusi! Muovete le mani con me! Bravissimi! Siete grandiosi! Ora mettiamole insieme! Ribalzate su e giù! Girate intorno! E... Muovete le mani! Martastico lavoro! Potete ballare con me quando volete! Ora mi sento benissimo! Sai quanto tempo per me è rimasto? Sì, approssimativamente 12 minuti e 38 secondi! È approssimativamente il tempo giusto per i Bat Brownie! Sono dei brownie col mio nome sopra! BC, dia a mo' di controllare la moto! C'è qualcosa che non va! Ecco i miei migliori amici! La Bat Famiglia Felice! È il momento di alcuni miei videodiari e stasera vi farò fare un viaggio nel mondo privato di Batwing! Ok, squadra, cominciamo! Prima fermata! Prima di una notte a combattere il crimine mi piace combattere la sporcizia! E consiglio schioma extra, l'ideale contro i rifiuti di pipistrello! Scusami, Mo! Non sapevo che fossi qui! Colpa mia! Sa di nocce di cocco e gomma da masticare? Sì, è il mio profumo distintivo! Ho un appunto per la squadra! Procuratevene uno vostro! È ora della riunione serale e visto che sono l'unico membro volante della squadra vengo chiamata per incarichi super speciali! Buonasera, Batwills! Abbiamo saputo che l'enigmista sta tramando qualcosa al Museo d'Arte di Gotham! Batwing, vola sul Museo durante la tua ronda! Ricevuto! Vi ho già detto che sono l'unico membro volante della squadra? Significa che ho sempre le ultime tecnologie! Stasera proverò il nuovo aggiornamento della Visione Infrarossi! Oh, adoro volare sulla città! Soprattutto sul lago di Gotham, dove posso vedermi! Sono fantastica nel mio arcobaleno infrarossi! V.C. aveva ragione! Sta succedendo qualcosa al museo! Non è una fortuna per voi? Potrò testare le mie specialità! Indovina questo? Perché non bisogna mai fidarsi di un artista? Perché siamo tutti un po' schizzati! Non conosco l'arte, ma so cosa mi piace e non è questo! È ora del turbocompressore inverso! Sento odore di noce di cocco e gomma da masticare! L'enigmista è impacchettato, V.C. Puoi chiamare la polizia? L'ho appena fatto! Bel lavoro, Bapuil! Ecco la mia serata! Alla prossima, amici! E ricordate, spiegate sempre le ali e volate! Leva il broncio, dai! È più bello se sorriderai! Tutto bene andrà Ogni tuo problema svanirà E vedrai Paura non avrai Sereno tu sarai Prova e non ti pentirai Se tutto poi non è mai Come vorrai Vai avanti, vai, continua E tutto bene andrà E tutto bene andrà Se ne affronterai I problemi tu risolverai Limpido sarà Tutto il giorno il sole splenderà Tutto il giorno il sole splenderà Tutto il giorno il sole splenderà Se tutto poi non è mai Come vorrai Come vorrai Vai avanti, vai, continua E tutto bene andrà Tutto bene andrà Tutto bene andrà C'è agitazione qui nell'aria Al favoloso salone dell'automobile di Gotham City Perché un ospite molto speciale è appena arrivato Eh, Batman Batman ti spiace rispondere a qualche domanda? Temo di non potere davvero... Hai portato con te la famosa Batmobile stasera Che cosa rende la tua auto così speciale? Beh, molte cose Ma preferisco non dirle È chiaro che la Batmobile è la risorsa più importante Quando per combattere il crimine serve Velocità Dammi una mano, Batman Questi motori a idrogeno a trazione elettrica Permettono di andare da zero a cento in circa... Ehm... Due secondi E che dire della Batcintura piena di incredibili gadget Puoi rivelarci qualcosa a riguardo? Eh, Batman? Non parlo dell'equipaggiamento speciale della Batmobile Beh, per fortuna noi abbiamo dei video Davvero Battastico! Molti cittadini hanno visto anche la Batmobile E rispondere alla tua chiamata se ti serve aiuto Ti va di lasciare un commento? No Ehm... Bene, allora diamo un'occhiata solo a qualche filmato Oh no! Batman! Oh no! Ah! La Batmobile è qui per salvarlo! Troppo forte! Wow! Batman l'ha impesa! Oh! La Batmobile ha lanciato le manette! Grande! Wow! Fantastico! Sembrerebbe che quest'automobile abbia una testa propria Beh, non lo so, non ne ho idea La tecnologia della Batmobile è così avanzata Che non si sa cosa possa fare davvero Non riesco a fare! Va tutto bene? Sì, grazie È che non capisco come... L'hai detto tu stessa Nessuno sa di cosa sia davvero capace la Batmobile Ehi, lavati da lì! Oh, vuoi giocare, eh? Sei proprio carino! Penso che ti chiamerò... Alfi! Allerta! Bam! Il papero mobile di Pinguino Ha rubato un carico di pesci tropicali rari Ci penso io, BC! Scusa, piccolo Il Bat dove richiava? Quel subdolo papero è nel mirino Lanzare Bat... Cosa? Ah, è la Batmobile E chi, se no? Alfi! Come sei arrivato qui? Mi dispiace, ma non puoi disturbarmi adesso Ho un cattivo da acciuffare Oh, ok Però prova a non intralciarmi Sembra che stia per piovere? Non proprio, ma è sempre meglio essere preparati Qua, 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 qua! Andiamo! Alfi! Ciao, ciao, Pam! Vado a vendere questi pesci di inestimabile valore? Alfi, ti avevo detto di non... Ma tu non puoi capirmi, non è vero? Certo che no! Sei un pipistrello Ok! Troviamo quel patate Eccato! Va, Alfi! Ciao! Però, fatene mia, pipistrello, fateneci! Ehi, bravo, Alfi! Sei un pipistrello coraggioso! E' un camion dal motore elettrico Presto scoprirai anche tu che ha un cuore d'oro So che lo amerai E' un grande battamico che ti aiuterà Però se provi ad ingannarlo vedrai cambierà Se la squadra uscirà Arriva! Baf! Tra! Grande gigante va come un treno Baf! Tra! Non si arrenderà Baf! Tra! Non indietro è già lotta e continua Baf! Tra! E' spaventoso per i criminali Davvero un monster truck E non ci sono i guali Batman lo guiderà Batman lo guiderà La pace a Gotham riporterà Lottando contro i criminali come lui sa fare Continua sempre così Arriva! Baf! Tra! Davvero forte va come un treno Baf! Tra! Non gli basta mai Baf! Tra! Non indietro è già lotta e continua Baf! Tra! Baf! Bonta a partire con velocità Il cuore batte molto forte e va Bibi ha dei nervi d'acciaio quanto coraggio Bibi è la moto di Batgirl Ogni battaglia combatte con lei Così sconfiggerà tutti i cattivi Sempre andando forte, forte Anche sfidando la sorte Forte, forte, oh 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 Forte, forte, anche sfidando la sorte Forte, forte, oh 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 Screccia per Gotham come un fulmine Con le Bat Wheels contro il crimine Bibi vai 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 vai, va sempre forte È piccola ma tanta grinta già Non sottovalutarla che ti stupirà Non ha le ali ma il volo prenderà Andando forte, forte Anche sfidando la sorte Forte, forte, oh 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 Forte, forte, anche sfidando la sorte Forte, forte, oh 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 Forte, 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 oh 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 Batwing il volo spiccherà Sopra la città Quante cose che può fare È contro il crimine Fa yoga anche alle tre Ha un grande stile, lo vedrai Grandi ali ha l'elettricità Da far avvolare È un sottomarino come un uccellino E lì prende il volo e va Batwing dai! Vola, vola, vola Vola sopra la città Più su! Vola, vola, vola Vola sopra la città Più su! Batwing tra le nuvole va Non si fermerà È una diva qui in città Guarda da lassù I criminali giù Le batto e squinti chiamerà Gatti ali ha L'elettricità La far avvolare È un sottomarino Come un uccellino Prende il volo e va Batwing dai, vola Vola, vola Vola sopra la città Più su! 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 Tra quando è giovane ti potrò sembrare timido un po' Dall'apparenza tu non farti ingannare è forte sai però Non c'è nessuno e sei migliore di lui con puzzle e quiz Gli indovinelli dell'enigmista non temeremo più Ma questo onore è tutto sai Super retro e res meglio più che mai Redbird, Redbird, corri perché Per le vie di Codam, Robin è con te Redbird, Redbird, corri perché Per le vie di Codam, Robin è sempre con te Redbird ha mille trucchi da Batwil come il super salto Sa come fare per non farsi nuotare e può scomparire Redbird, Redbird, sono grandi amici, proprio un gran team Due gocce d'acqua corrono felici, sono simili Redbird, Redbird, corri perché Per le vie di Codam, Robin è sempre con te Redbird, Redbird, corri perché Per le vie di Codam, Robin è sempre con te Chiamare Batwil, spronte all'azione Girano le ruote, senti che trazione Con il motore acceso saremo eroi Il primo che risponde si chiama Baff È il camion di Batman, tutto sa fare È duro e forte, bello e sicuro Ma sotto batte un cuore d'oro Poi c'è Bibi di Batgirl La moto più coraggiosa che c'è La segue Batwin, fantastico jet Che anche sott'acqua è sempre con te Quando Robin ha bisogno di velocità Salta a bordo del suo Redbird e il male lotterà La Batmobile ormai famosa È un leader di una star Da sempre il nostro eroe Per noi il suo nome è BAM Chiamare Batwil, spronte all'azione Girano le ruote, senti che trazione Con il motore acceso saremo eroi Baffa sta chiamando Vieni con noi Chiamare Batwil, spronte all'azione Girano le ruote, senti che trazione Con il motore acceso saremo eroi Batman sta chiamando Vieni con noi I criminali a Gotham ora fanno attenzione Perché c'è il nuovo Batteam pronto a entrare in azione Con Batman e Robin vittoria sarà Ruggiscono i motori per salvare la città Con le Batwil, il crimine scampo non ha Batwil, eroe in velocità Batwil, se Batman chiamerà Batwil, anche ancora le troverà Bambuff e BB, Redbird e Wing Stridono le gomme quando arrivano qui Turbo accelerata e grande l'emozione Dalla Batcaverna sempre pronti per l'azione Con le Batwil Il crimine scampo non ha Batwil, eroe in velocità Batwil, se Batman chiamerà Batwil, al fianco le troverà Oh Oh Ho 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 FAN BAFFE BEEBEE RAPBURN THE WING STRIDONO LE GOMME QUANDO ARRIVANO QUI TURBO ACCELERATE, GRANDE L'EMOZIONE DALLA BALCAVERNA SEMPRE PRONTI PER L'AZIONE CON LE BATHTWEETS I CRIMINI DI SCIAMPO NON A BATHTWEETS EROI IN VELOCITÀ BATHTWEETS Hanno coraggio e di più BATHTWEETS Dai, salta su! Chi si nasconde a Gotham di notte Chi è quell'ombra che va Va alla deriva Poi si allontana Sempre in velocità Oltre ogni limite Libererà potenza elettrica Le ali sul retro sono dei pipistrelli che sulle sue ruote ha Che ogni notte dimostrerà Che il male non TRIONFERÀ TRIONFERÀ MAI NON POTRÀ BATHTWEETS Giustizia porterà Combattendo i criminali Grandi, piccoli, superstar BATHTWEETS BATHTWEETS I criminali Raggiunge in un lampo per dargli una lezione Li catturerà in velocità E sentirà il suo nome BATHTWEETS Giustizia porterà Combattendo i criminali Grandi, piccoli o superstar BATHTWEETS Lo si fermerà Quando incontrerà un nemico Come un eroe Lo combatterà BATHTWEETS Giustizia porterà Combattendo i criminali Grandi, piccoli o superstar BATHTWEETS Lo si fermerà Quando incontrerà un nemico Come un eroe Lo sconfiggerà E ogni notte Dimostrerà Che il male non TRIONFERÀ MAI NON POTRÀ BATHTWEETS